Era una vecchia madre, con la pede stirata sopra l'ossa, campava sola e attemurata, aspettando vincere la fossa, senza avere a ciò nodoresio e rassegnata. Tante volte visitando o vecchio sposo morto, tagliava la sua ultima dimora e tra gioia e tra conforto pensava, presto, bene, a me ora. Senza rabbrividire sopra la fossa, con l'ossuta mano a terra, accarezzava piano. E sospirando, regia, questa è la vera casa mia, l'unica casa che non può zorare. E sì, perché la roba, a casa, il renare ancora in vita, ce l'aveva dato all'unico suo figlio affezionato e si spogliò pure l'usufrutto lasciato dello vecchio sposo morto. E sto figlio che aveva avuto tutto, ora c'ha sempre dovere, che non più affetto, per sostenerla, ricompensava. Rannece grano, sì, rannece grano, ma ce lo pesava. Sì, ce lo pesava e ci regia tutte le volte che la madre cia. Pesateci lo grano per mamare. Pesateci lo grano per mamare. Proprio così o figlio ci regia a tutti i suoi figli e alla moglie, mentre a vecchia Pietro si sentia a piezza tagliare lo cuore. Pesateci lo grano per mamare, pesateci, oh Maronna che condanna. Ma Benedetto, mi sì, figlio adorato, Benedetto mi sì, Dio sia lodato. Ma tutto quello che io t'hai orato, io l'ho pesato? L'ho pesato? Tutto bene, l'amore, l'affetto, rinunce, sacrificio, maciato, o sangue mio, o latte, o pietto, io l'ho pesato? L'ho pesato? No, non c'è volanza, no, non c'è statia, piccola madre come a mia. Pesateci lo grano, oh gran Dio che tormento, ma non c'è la vita a scrivere a peccato, e se peccato c'è, o torto è mio. Io sconto ancora, se non l'hai ancora scontato. A mia la pena, Dio onnipotente. A Ido no, a mio figlio niente.
Niente. Tutte le male, le strazi, le pene, a mia, a mia, a mia. Aido, niente, niente.